Adesso ti prendo, adesso ti prendo, che bello, è l'ora della pappa, che belle le coccole, tu sai come farmi felice. Che buio, che ci facciamo qui? Dove siamo? Che succede? Ho paura, te ne stai andando senza di me. Che paura, che incubo. Cosa succede? Hai fatto un brutto sogno? Tranquilla, tranquilla, ci sono io con te.